1 chilometro 300 metri alla conclusione, sempre il britannico Stannard al comando di questa edizione numero 104 della Milano-Sanremo. In seconda posizione Paolini, poi Fabian Cancellara. Adesso al comando si è riportato Stannard, in seconda posizione Sagan, formidabile Sagan, ma attenzione, sulla ruota di Sagan si è portato Colek, corridore tedesco di grande potenza, di grande forza fisica del club MTN Ciubeca. Questa formazione sudafricana. Sta per essere lanciata la volata. In prima posizione Stannard, in seconda posizione Peter Sagan, il giovane slovacco bravissimo, vincitore di 2 tappe al Tour de France e soprattutto della maglia verde, il simbolo del primato nella classifica a punti della Grand Boucle. Lanciato lo sprint, mancano soltanto 900 metri alla conclusione. Prova ancora lo scatto Colek, in prima posizione Stannard, ha preso la ruota buona Peter Sagan. Si corre da 5 ore 36 minuti 50 secondi, un gruppettino di 7 corridori che si disputa la volata per vincere l'edizione numero 104 della Milano-Sanremo. Sta rientrando anche un corridore della BMC, sta per essere lanciato lo sprint, parte Chavanel, alle sue spalle è partito lo scatto secco di Chavanel, ma è pronto ancora Sagan. Vai Peter Sagan, Sagan affrontato da Colek, lottano spalla a spalla, ancora Sagan al comando, Colek non passa, Sagan si ferma e va a vincere Colek. Ha vinto il tedesco Colek di una cortissima incollatura nei confronti di Peter Sagan. Ci vorrà il photo finish, ma mi è parsa netta la vittoria con l'ultimo colpo di reni del tedesco Colek, poi via via tutti gli altri. Dunque Colek su Sagan in una drammatica edizione della Milano-Sanremo. Ha vinto Colek, ve lo confermo, avevo visto giusto la grande volata di Colek che in rimonta ha superato e beffato un delusissimo Peter Sagan. Vittoria di Colek, secondo Sagan, il grande favorito della Milano-Sanremo, ma si sa che quasi mai i favoriti riescono a far propria la grande corsa di primavera, una corsa falcidiata dal maltempo e soprattutto dalla neve. Ha vinto il tedesco Colek. Per i tedeschi si tratta del 6° successo dopo i 4 di Zabel del 97 e del 2001 e dopo quello di Altig nel 68. Grazie al tecnico Marco Galli, è tutto la linea Roma.